Tutti vi ricorderete di Cloris Brosca, la fascinosa zingara diventata nota nel 1994 nel programma Luna Park. Il jingle del suo gioco, ma anche la sua frase mitica, la luna nera, diventarono un tormentone anche molto imitato. Cloris Brosca è in realtà una talentuosa attrice partenopea. Dopo la popolarità TV è tornata al mestiere di attrice, che aveva iniziato lavorando con nomi del calibro di Edoardo De Filippo, Gigi Proietti e Marcello Mastroianni. Ha partecipato alle fiction della squadra e Raccontami ed è stata anche il volto storico di uno spot di Xan negli anni 80. Quest'anno poi è tornata a vestire i panni della zingara, ma in un salotto televisivo e non più dietro il bancone di un quiz a premi. Cloris è infatto partecipato a Uno Mattina Estate per dire la sua sul tema agli italiani, la crisi e la cartomanzia. La figura della zingara di Rai 1 era molto amata da grandi e piccini, siamo certi che un suo ritorno in TV sarebbe molto gradito. Grazie. Grazie.